Lewis Hamilton ha conquistato la folle del Gran Premio di Gran Bretagna, appuntamento numero 9 del Mondiale di Formula 1 2015. Accanto a lui il compagno di scuderia della Mercedes, Nico Rosberg. Per nei Ferrari partenza dalle retrovie con Raikkonen quinto e Fed del sesto che non ha potuto fare bene l'ultimo giro a causa di un po' di traffico. Partenza della gara alle 14 ora italiana.